Oggi troppi bambini e bambine innocenti sono coinvolti in guerre come quella in Ucraina e in altre parti del mondo. Il loro diritto ad una vita serena e ad un'infanzia felice è fortemente minacciato, così come la possibilità di essere protetti e di andare a scuola. Voglio dedicare questa canzone a tutti quei milioni di bambini che, come dei fiori meravigliosi, resistono nel grigio della guerra, a tutti quei bambini che sono la forza del presente e del futuro, a tutti quei bambini che dovrebbero crescere senza devastazione intorno. C'è bisogno dell'aiuto di tutti noi per non lasciarli soli e per non dimenticarli. Diciamo basta la guerra sui bambini, invadiamo il mondo di fiori e coltiviamo la pace.